Il personaggio nero che si stempera, nero di pece e di ferite, nero sotto un sole che è nero ed è rotondo solo perché due vaste mani a conca lo fecero impastato di bitume e d'abominio e di brusio d'insetti, è un pilone di roccia e fermo muove a un cielo giallo frantumato d'elitre, fermo e veloce sotto un sole nero. E poiché ciò che muove compie un corso dall'eterno all'eterno, e ciò che è mosso da una ferita all'altra in turbini di luce si dispone secondo che lo spinge ciò che lo muove, solo che trasuda grasse costellazioni di petrolio, l'uno muoverà sempre e l'altro sarà mosso nel feroce equilibrio dei due neri.